A volte non stai evitando la vita. Stai solo cercando de sopravvivere dentro de essa e forse que estupu. Sembrar estranho. Perché fuori. Continue ancora a rispondere. Ai mensagem. Continue a usar-te. Continue a fere o mínimo indispensabile. Continue a cercare de sembrar uma pessoa normal, ma dentro, se é qual cosa de pesante. Come se persino la cose pi. Semplici rischiedessero uma forza che nessuno vede. E allora inizi a chamar-te pigro. Ma forse, non, e pegrizia. Forse e stancheza emotiva acumulata, de que o non si vedono subito sul volto, ma che spengono lentamente la vaglia, la fede e o coraggio, pouco alla volta. Existe um tipo de stancheza che non passa dormendo, e fos que esta é la parte pi, confusa de tudo. Perché provia a riposar-te, ma te svegli comunque pesante, come se a mente avesse continuato a lavorare in silêncio per tutta la notte, ok quando o corpo si è fermato, e nessuno se ne accorge, perché non lo sia. Sani visibile. Continue a funzionare, um po' in automatico, ma continue. A volte la giornata, non dois nemmeno iniziata davvero, e senti, già uno, strano desiderio, di tornare a letto, non perché, ao de la vita, né perché hai rinunciato, ma perché ultimamente esistere sembra excessivo. La pixe coisa iniziano a stancar-te pi, de quanto dovrebbero rispondere ai mensaggi, prendere decisioni, semplice, ascoltare qualcuno parlare troppo a lungo. Perfino, segliere coisa mangiare, sembra richiedere energia, che non sai pi, da ave prendere, e la cosa peggiore è che, in molti momenti, ti senti in colpa per questo, perché guardi intorno a ti, e pense tutti rescono a de andare a vontade. Allora perché eu me sento exausto, só che quasi nessuno para de coisa succede quando a mente rimane estanca troppo a lungo. Quando passi mesi, cercando de esser forte, cercando de capire tutto da solo, cercando de non disturbare nessuno, com quello che senti, se hai sono persone che imparano, a sopravvivere sorridendo, e questo confonde ancora de pi, perché fuori sembri normal, forse a volte sembri persino produtivo, ma dentro existe um rumore constante, uma sensazione difficile da spiegare, come se la tua anima fosse sempre um po' in ritardo rispetto ao mundo. Cerchi de estar ao passo, cerchi de mantenere o ritmo, cerchi de tornare a sentire entusiasmo pela coisa este prima, avevano o senso, ma qualcosa é cambiato, e forse la parte pi solitaria de tutto questo, e render-se conto che non sai nemmeno exatamente cosa sia sucesso. Não se é stato necessariamente um grande trauma. A volte, é stato solo. Accumulo de preoccupazioni, piccole delusioni, silenzi ingoiati, pressione, responsabilità, momenti in cui hai dovuto continuare, ok sendo distrutto dentro. Fino a quando um jornal e o corpo continua, ma la parte emotiva non riesce a correre alla stessa velocità. E allora arriva quella strana sensazione di esser perso dentro la propria vita, come se fosse presente in tutti i luoghi, ma assente da te stesso. Te svegli guia pensando a quello che devi sopportare, non sempre. A quello che devi e fosse, que esta diferença sembra piccola quando vem messa in parole, ma dentro cambia tutto. Perché existe uma distância enorme tra vivere uma jornada e semplicemente sopravvivere emotivamente ad essa la cosa pi, strana e c'è tutto, questo succede, senza fer rumore, quase em silêncio. All'inizio non te ne accorge. Nessuno se ne accorge. Não existe um momento dramático em que tutto crolla,
olha improviso. Nella maggior parte dei casi, comincia com piccoli adattamenti interiori. Inizia a dir, dopo mi riposo, dopo se hai pensa, dopo mi prender, cura di me, dopo capir, cosa, sto sentendo davvero, e senza rendertene conto, lasci sempre la tua mente per ultima. Ogni giorno, forse lo stai facendo a che, cercando di funzionare prima ancora di capire cosa ti sta facendo male. E o problema é che la emozione ignorate não scompaiono, cambiando solo posto dentro di noi, a volte diventando irritazione, alter volte diventando silenzio, stanchezza costante, mancanza de motivazione, uno strano desiderio di sparare per qualche ora senza dover spiegare nulla a nessuno, ma siccome tutto questo sembra meno grave di un crollo visibile. Continue soltanto. E questo crea un'abitudine emotiva pericolosa. É l'abitudine di sopravviver. Desconesso da ti stesso. Ti abitui a non chiederti pai, come stai davvero. Ti abitui a minimizzare o teu stesso peso, a pensare di estar exagerando, a dir-te, se este está passando cose peggiori, solo che o dolore emotivo não funciona cus. E o fato che qualcun altro estia sofrendo não anula se che está sucedendo dentro de ti, ma forse hai passato cus. Tanto tempo a invalidare. La tua stessa stanchezza che ormai non resipi, nemmeno a capiri, quando hai superato o limite, e de proprio ele. Che iniziano alcuni scemi, silenziosi che, consumano, lentamente la mente. De questi é viver em stato costante de alerta, a que, quando não está sucedendo nulla de bruto, te ne accorgi, e o tuo corpo se siede persino per riposare, ma la tua mente continua a correre, provi a guardare qualcosa e não riesci a concentrar-te. Prendi o celular senza motivo. Apri a applicazione, automaticamente posse dar pensiero o l'altro, tra preoccupazioni, ricordi, cenari futuri, come se la tua testa não ricevesse mai o permesso de fermar-se completamente. E dopo tanto tempo cus, e o silêncio comincia a dar fastidio. Perché quando finalmente tutto tas, incontri-se ai, che hai, cercato de evitare, per tutto o jornal, te, stasso, forse e per questo, che alcune persone restano occupati continuamente, non perché aminou la produttività, ma perché fermar-se significa sentir, e ultimamente, sentere é diventato troppo pesante. Só che se uma parte de tutto questo, de cui quasi nessuno parla, la mente stanca crea strani modi per protegger-se da sola. Ti fa procrastinare cose importanti, não per pigrizia, ma per esaurimento emotivo. Ti fa perder interesse per la cose che ami. Fa sembrare difficile a che la conversazione pai, semplici, fa sembrare distante, perfino, ele affetto, in alcuni giorni. E allora nasce o senso di colpa. Perché inizi a guardar-te come se fosse tuo problema. Perché não riesco a reagire, perché tutto sembra cus difficile. Perché mi sento stanco a che quando non ho fatto quasi nada. Ma forse se hai, che está distrugendo la tua energia não é quello che fai. Forse quello che por ti dentro mentre lo fai. Perché sei sono persone che vivono ao limite da cus tanto tempo, che non ricordano, nemmeno pi, cosa significasse vivere senza tensione interiori. E questo appare nel pecol, decisione, nel modo in cui eviti conversati difficili, nel modo in cui dissi va tutto bene a trapo in fretta, nel abitudine di nascondere se hai, che senti, per non preoccupare nessuno, nel bisogno
costante di sembrare forti. Finisci per creare una versione funzionale di te stesso per il mondo, mentre la versione reale diventa sempre poi estanca dentro. E la cosa peggiore è che a volte nessuno vede il tuo sforzo emotivo. La persone vedono il risultato, il lavoro consegnato, il sorriso educato, la routine mantenuta, ma non vedono quanto hai dovuto lottare dentro di te solo per attraversare un enorme martello. Ed c'è qualcosa iniziato a cambiare in alcune persone, não quando sono diventate forti, ma quando finalmente si sono resi conto che stavano vivendo in guerra con si. Stesogni singolo giornal. Perché arriva um momento in cui o maggiore logoramento non vem dai problemi esterni. Vem dalla pressione costante di cercare e di sembrare. Ok, quando emotivamente vorresti soltanto riposare senza sentir-te in copa. Forse sei stanco di dover sempre reguere tutto. Stanco di sentire che basta avere disciplina. Basta pensare positivo. Basta essere grati. Basta impegnar-se de pi. Come se a mente humana fosse uma máquina semplice da riavviare. Mas se sono feriti emotivi, che non fanno rumore, se limitando a drenar energia, lentamente. E una del cose pi, pericolose dela, stancheza emotiva, e te cambia o modo in cui guardi la tua stessa vita. Tutto comincia a sembrare distante. Senza colore, senza urgenza, senza um significato chiaro. Non perché su abbia perso completamente a esperanza, ma perché la tua anima è rimasta troppo tempo senza vero riposo. Existe uma diferença tra dormire e riposare dentro. Se hai sono, persone che di mono, ato ore, e se svegliano, emotivamente distrutti, perché o problema não é soltanto físico. E o peso mental de esser, sempre preocupati, sempre tentando de antecipar i problemi, sempre pensando troppo, sempre portando responsabilità. I motivi che nessuno vede. E sai outra cosa che forse stai facendo senza rendertene conto? Trasformare la sopravvivenza in personalità. Ti sei abituato cus tanto a sopportare che ormai non sai nemmeno pi cosa faresti se potessi semplicemente abbassare la guardia. A volte qualcuno ti chiede: stai bene? E tu risponde automaticamente: non perché sia vero, ma perché spiegare sembrerebbe troppo faticoso. Allora, trattieni tutto. Trattieni la frustrazione. Trattieni la paura. Trattieni l'esaurimento. Trattieni la lacrime. Che quasi uscivano. In momenti casuali della giornata. E o corpo registra tutto. Per questo esistono giorni in cui hai voglia di piangere senza un motivo chiaro. Giorni in cui la piccole cose fanno pi meglio dal no meglio. Giorni in cui un semplice messaggio ignorato pesa troppo. Giorni in cui ti senti emotivamente distante, perfino dalle persone che ami. Não é deboleza. É acumulo só che o mundo. Elogia molto chi, sopporta tutto in silenzio. E quasi mais chiede, quale sia o preso emotivo de tutto questo. Mas se uma parte ancora pi profonda, dopo tanto tempo stanco, inizi a perdere contato com i tui stessi desideri. Ti ne sei mai accorto. Non sai pi exatamente cosa vugia. Sai soltanto che sei stanco do modo in cui stai vivendo. E questo fa paura. Perché sembra che la vita sia entrata in una modalità automática e silenziosa. Ti svegli, risolvi cose, distrai la mente.
cerchi de sopravvivere alla giornata. Dormi e ricominci, e da qualche parte, nel meso de que esta routine, lá a tua parte emotiva comincia lentamente a sparir, não tuta insieme piano, forse, e per questo, c'è alcun, persone provano, uma estranha tristeza, em momenti, aparentemente, satu, ladoxia, nel trafico, prima de dormire, mentre osservando la própria vita em silêncio. Perché nel profundo, existe uma domanda cheia evitando da troppo tempo. Em quale momento, sono diventato, cus, stanco, e forse la risposta não se trova em um singolo avvenimento. Forse trova nei cento piccoli momenti, in cui hai dovuto, continuare o che senza, sterbena. Nei giorni, in cui nessuno, se ne è accorto. Nel notte in cui, hai supportato tutto, da solo. Nel volte in cui, sei stato, il sostegno emotivo di tutti, mentre nessuno chiedeva, come stessi la tua anima. Questo stanca. Estanca em um modo che non apa. Negli esami me disse, não appare nel fotografia, não appare sui social network, ma appare nello, sguardo perso, nela, mancança de entusiasmo, nela dificulta de sentir uma presença vera nel cosé e o que cos. Aqui, topo, tudo, questo, existe ancora uma parte de che está cercando de resistere. Forse in silêncio, senza forza. Forse quasi spenta, ma continua, ancora a provar-se, e questo conta molto pi, de quanto imagine, forse sia. Che ci está, distrugendo não é exatamente ele excesso de problemi, forse, ele excesso de tempo, vissuto desconeço, date stesso, iluso, all'inizio, sembra qualcosa de abstrato. Ma pensa quarmi per un momento, se aí sono persone che hanno passato cus, tanto tempo cercando de sopravvivere, emotivamente, da dimenticar come ascoltare la propria anima senza paura, tutto è diventato prestazione, funzione, obligo, risolvere cose, sopportare cose, continuare. Come se esistere fosse diventato um compito infinito, e forse é per questo che, la stanchezza, è diventata cus, profonda, perché l'essere umano riesce a sopportare molto dolore, ma non riesce a vivere troppo tempo senza presenza interiore. A um certo ponto, qualche parte de sé comincia a chiedere aiuto. Ok, em silêncio. E a voltecast, esta appare in modi strani. Nella mancanza di voglia, nella procrastinazione, nella costante sensazione di vuoto, nella difficoltà di provare gioia autêntica, in quella sensazione che la vita stia passando. Ma che tu non sia davvero dentro di essa. Só che quasi nessuno interpreta tutto questo nel modo giusto. La maggior parte del persone attacca ancora di più se stessa, si pretende troppo, si paragona agli altri, si colpevolizza, deve reagire, deve tornare come prima, deve essere forte. Mas se o problema fosse proprio questo, e se stessi cercando di tornare a una versione di forse, che era già stanca da molto tempo. Forse la guarigione non comincia quando imparia a produrre più energia, forse comincia quando finalmente smetti di combattere contro la tua stessa stanchezza. Perché existe uma violência silenciosa. Nel passare anni a invalidare sei, che senti tristeza, e lá, chiami drama, senti exaurimento, e lu, chiami pigresia. Senti o bisogno de ripossare, e lu chiami deboleza. E allora continue a spingere-te, emotivamente, oltre e o limite. Ogni giorno, fino a quando, dentro non rimane, quasi pai, nulla, mas é uma coisa molto importante. Che quasi nessuno capisce in tempo. E o corpo ralenta quando ele anima non riesce a estera ao passo, e forse o chuquari, estanco perché vissuto troppo.
a lungo in modalità sopravvivenza. Sempre, aspettando qualcosa, sempre preoccupato, sempre tentando de prevedere dolori futuri, sempre cercando de mantenere tutto sotto controllo. Solo c'è occhi o troppo, controllo e stanca, perché non riposi mai davvero, nemmeno quando sei da solo, nemmeno quando nessuno ti sta cedendo niente. Lá, tua mente continua acesa, e o teu petto continua estreito, e o teu interno continua em alerta. E allora inizi a pensare de aver perso la tua essenza, ma forse não ele hai persa. Forse è solo sepolta stato troppo peso emotivo accumulato, e de che c'è alcun persone hanno iniziato a capire qualcosa, c'è cambiato tutto, hanno compreso c'è. La estanchez emotiva não significa necessariamente esser distrutti. A volta significa soltanto esser stati fuori per troppo tempo senza abbastanza cura. E questo cambia molte cose. Perché existe uma diferença enorme tra arrender-se alla vita e semplicemente non riuscire più a continuare allo stesso ritmo che ti stava distruggendo. Forse la tua anima non sta cedendo velocità, forse sta cedendo verità, forse sta cedendo silêncio, respiro, presença, repouso, emotivo, senza sense di colpa. Illuso c'è tutto. Questo sembra troppo ma a volte la trasformazione, come in sia proprio nel cose semplice c'è. La mente stanca desimparato, come sedersi senza distrazioni per qualche minuto, come smettere di fuggire da se stessi, come a me fé, non sto bene, senza giudicar-se imediatamente per questo, se é qualcosa de profondamente humano, nel riconoscere i propri limiti. Só c'è molte persone hanno imparato a vadir la vulnerabilità come um falimento e, allora continuando, a fingere forza fino, a dimenticare come sentir-se sinceramente. Mas é detalhe que ele anima umana não fiorisse sato pressione costante, a bisogno di spazio, e forse é perché c'è ultimamente secus stanco perché hai vissuto troppo tempo cercando de meritar-te, e o riposo, invece de capire c'è, e o riposo é anche una necessità spirituale. Geis, non mai trattato la persona stanchi come dei faliti. Questo è importante, in molti momenti, prima di qualsiasi cambiamento esterno, prima di qualsiasi miracolo, prima di qualsiasi risposta. Lui vedeva semplicemente o peso che portavano, senza umiliazione, senza crudeltà, só a presença, e forse se é qualcosa di molto profondo in questo, perché a persona emotivamente stanchi non hanno bisogno, soltanto di soluzioni rapide. A volte hanno bisogno di sentire che sono ancora umani a che mentre sono fragili, hanno bisogno di smettere di guardarsi come macchine difettose. Forse Dio non è deluso da te perché sei stanco. Forse, visto ogni notte silenziosa, c'è nessuno visto. Ogni pensiero pesante. Ogni sforzo invisibile. Ogni mattina in cui ti sei alzato, senza avere la forza emotiva per affrontare la giornata. E forse l'amor di Dio molto meno achei cercan la pretesa di quanto tu abbia immaginato. Sei sono persone che hanno passato cus tanto tempo cercando de reguere tutto, da ever desimparato a riposare senza sentir-se in colpa. Quando finalmente se fermano, provando ânsia, come se stessero facendo qualcosa de sbagliato, come se o próprio valore dipendesse da una produttività emotiva costante. Ma guarda quanto estranho questo. Tu non pretenderesti mai da una
persona cheami, e o livelo de dureza, che pretendida assistesso. Non guardereste mai una persona exausta, dicendole, continua, finché, non ti spesse, allora perché, parlicus, a ti stesso, perché, ti tratti, come un nemico proprio nei momenti in cui, avresti pai, bisogno di cura, forse perché, nel profondo, hai creduto per molto tempo, che avresti meritato amore soltanto, quando avessi funzionato perfettamente, só che nessuno vive davvero cus, dentro de sé, nessuno. Ogni essere umano porta dentro confusione, paure, dubbi, momenti di vuoto. La differenza è che alcune persone lo nascondono meglio. E forse questo alleggerisse un po' il peso che senti adesso. Non sei strano perché. Sei stanco. Non hai fallito perché. Hai bisogno di respirare. Non sei debole perché. Non riesci a sostenere per sempre lo stesso ritmo emotivo. Sei umano. Igli e seri umani se stancando. Mas se un'altra coisa che forse está iniziando a cambiare dentro de ti, proprio ora, uma percezione silenziosa. Forse non hai bisogno di risolvere tutta la tua vita immediatamente. Forse non hai bisogno di trovare tutti la risposta audi. Forse o prossimo passo non è diventare un'altra persona. Forse è semplicemente smettere di abbandonare ti stesso ogni giorno. Questo, da solo, muberebbe guia molte cose, perché a stanchezza emotiva peggiora quando diventi invisível a ti stesso. Quando ignori ai tui stessi segnali, quando minimizzi eu tu stesso dolore. Quando continui a tratar-te come um projeto rato-che, deve essere ajustato continuamente. E se, in vez de questo, iniziassi a guardar-te come qualcuno che, passato troppo tempo, a portare pessi senza abbastanza repouso, ti rendi conto de come cambia lo sguardo, cambia perfino, e o modo de respirare, perché smette di esistere quella costante sensazione di inadeguatezza. Smetti di scerret. Che cosa serre, desbagliato in me. E nisica scidert. Che cosa mi è successo, lungo il cammino. Que esta demanda é pi. Gente pi. Honesta. Pi. Humana. E forse, e proprio ele. Che alcun. Persone. Iniziando lentamente a tornare a se não attraverso grandi discorsi motivazionali, ma attraverso piccoli momenti de verità, quando finalmente smettono di fuggire dal proprio silenzio, quando accettano di avere bisogno di cura aqueloro, quando comprendono che riposare não significa arrendersi, significa ricostruzione. A che si lenta, a che si imperfetta, o che si nessuno la vede, perché alcuni dei cambiamenti pai, profondi dela, vita vengono in silenzio, dentro ele anima, prima de apparire sul volto, prima de apparire nella routine, prima de apparire ao mundo. E forse questo è a che è l'inizio del tu, forse la ricostruzione emotiva. Não accade nel modo in cui imaginavi. Forse não arriva come um grande momento de svolta, né? Come quella sensazione cinematografica de svegliar-se diverso, pieno de energia. Com tutte la risposte finalmente sistemati nella mente. Nella vita reale. Quase não succede maicus. A volte lá a reconstruzione comincia in modo cus, silenzioso, che all'inizio nemmeno te ne accorgi. Comincia quando smetti de atacar-te per esser stanco. Só que isto muda, já há moltissime coise. Perché existe uma diferença enorme tra provare dolore e dover ancora combattere contro-se
estesi nello stesso momento. Quando passi rani rachamarte, debole, pigro, o insuficiente, la sofferenza radidopia di dimensione, non è pi soltanto o peso della vita, e occhi o peso della copa. E forse adesso è arrivato il momento de interrompere tutto questo, non fingendo che vada tutto bene, non costringendoti a credere a pensare positivi, ma imparando a guardar-te com um pouco de honestà e molta meno violenza interiore. Forse não sei irritado, forse sei soltanto emotivamente sovracarico da troppo tempo. E sai una cosa curiosa? Molte persone aspettano di star meglio per iniziare a prendersi cura di sé, quando in realtà a volte è proprio la cura dare inizio a un miglioramento. Piccolo curi, cose quasi invisibili, andare a dormire un po' prima, senza trasformare la notte in una fuga emotiva. Ridurre o tempo passato a de anestetizzare la mente com um excesso de informazione. Respirare prima de rispondere imediatamente a tutto. Tornare a sentire o próprio corpo mentre si cammina. Birocqua. Aprire la finestra. Restare qualche minuto senza alcun stimolo. Sembra troppo semplice e forse proprio per questo molte persone lo ignorano, ma ele anima umana si ammala lentamente e molto spesso si ricostruisce lentamente, senza fretta, senza spettacolo. Se é qualcosa de profundamente curativo, nel tornare all'ipicou presença dela, vita, perché quando la mente rimane stanca troppo a lungo, inicia a vivere soltanto nel passato o nel futuro. O rimuginando su sei, che e sucesso. O temendo se ai, che potrebbe, ancora, accadere. E allora, e o presente, escompare. Forse, e per questo sei, alcun persone fanucus. Fatica provare passe. O che nei momenti tranquilli. E o corpo, é fermo, malamente, continua a sopravvivere, a pericoli che nemmeno esistono in quel istante, solo che, lentamente, molto lentamente, puoi reimparare a de abitare la tua stessa vita, não perfeitamente, ma honestamente, forse há que o delore bisogno de assumere um novo significado dentro de ti. Não come qualcosa de belo, né? Come qualcosa che e sucesso per un motivo in modo superficiale. Alcuni dolori, fanno davvero male. Alcune esperienze lasciano sani e profondi. Alcuni periodi della vita prosciugano intere parti della nostra energia emotiva. Ma existe uma diferença tra portare um dolore e permettere che quel dolore definisca completamente chi sei, perché a persone emotivamente stanche a volte iniziano a costruire la propria identità attorno alla sofferenza, come se fossero soltanto siai, che hanno perso, siai, che hanno sopportato, sei, che non sono riusciti a risolvere, e lentamente dimenticano, che dentro de loro, esistono ancora alter, parti vivi, parti che, riescono ancora sentere, a sognare, un po', a creare legami, a ricominciare, a che lentamente, forse piccol de prima, forse cauti, ma ancora vive, e questo conta, se é uma coisa che, a stanchezza emotiva, fa, riduce la nostra percezione do futuro, tutto sembra definitivo, pesante, fermo, te guardi, e pensei, mi senti, cus, per sempre, ma la emozione non sono prigione permanente, a che, quando durante eu delore, sembrano, la vita interiore umana cambia nel pieno del esaurimento, la mente perde la capacità de imaginare, giorni pi, legherie, riesce a vadir soltanto la
sopravivenza. E forse, e proprio ele, che nasce, una esporonza pi, matura, non quella esporosa, rumorosa, che, promete, felicidade constante, ma uma esporonça silenciosa, realística, humana. A esporonça che non hai bisogno di avere tutti, la risposte, adesso per iniziare a respirare meglio. La speranza, che occhi, ai piccoli passi, cantino, ancora. La esporonça, che riposare, non distruga la tua vita, forse, salva alcun. Parti dessa e de questo che alcun, persone hanno iniziato, a scoprire dopo aver passato troppo tempo cercando di sopportare tutto da soli. Hanno capito che la forza non significa vivere senza a pause, la forza significa a che riconoscere quando qualcosa dentro de ti bisogno di cura, prima di crollare completamente. Solo che o mundo raramente insegna questo, e o mundo tende a de amirare l'esaurimento. La produtividade extrema, la capacidade de suportare tutto in silêncio, mas sopravvivere sempre ao limite, non dovrebbe diventare uno stile de vita, perché prima, o porre o quare, presenta e o conto. La mente, presenta e o conto. E o corpo presenta e o conto. E forse ascoltare questi segnali, adesso non, e deboleza, force e maturità emotiva, che está iniziando a nascere. Forse avrai ancora giorni difficili, giorni confusi, giorni in cui o voo ritorna, giorni in cui lo scoraggiamento appariscenza, uma spiegazione chiara. A recostruzione non è uma linea reta, a volte migliori, e poi senti di essere ricaduto de novo, ma questo non significa che tutto sia andato perduto. L'essere umano assomiglia p ali, onde c'è ali macchine. Esistono ricaduti emotivi che fanno parte do processo de ritorno a se stessi, e forse hai bisogno di smettere de trasformare ogni giornata difficile in una prova do tuo fallimento personale. Perché guarigione emotiva não significa não sentirem mais peso. Significa imparare a não abandonar-se dentro quel peso, forse questo e o cambiamento importante de tutti. Não abandonar-te não ignorare, aitui, segnali fino a spesar-te, não transformare, il delore in vergogna, não aspettare di crollare, per ammettere, finalmente, che hai bisogno di respirare, meriti curache prima di raggiungere o limite, e forse se è qualcosa di profondamente spirituale in questo, capire che la tua esistenza valore a che quando não stai producendo molto, a che quando sei stanco, a che quando stai solo, cercando de attraversare la giornata senza crollare. Dentro, perché forse, eu vero amore, persino quello, de Dio menos non è mai, stato legato, alla performance, perfetta, forse, è sempre stato legato, alla presenza, e forse adesso, per la prima volta dopo tanto tempo, stai lentamente iniziando a tornare alla tua. Ricordo uma nota precisa. Quel giorno não era sucesso nulla de extraordinário, e forse è proprio questo che è rimasto impresso. Avevo compiuto la mia responsabilità, risposto alle persone, risolto piccocose, sorridendo quando dovevo sorridere. Fuori, sembrava uma giornata normal, ma quando tutto divente silenzioso, mi sedetti sul bordo do letto e senti una stanchezza cus profonda che non sembrava nemmeno fisica. Era come se una parte di me fosse stanca di esistere in quel modo. E la cosa strana era non riuscire a spiegare esattamente o motivo. Continuava a cercare uma grande ragione per sentirmi cus, um trauma específico, um evento enorme, ma non arrivava nulla di chiaro. Era soltanto acumulo
Troppo tempo a esser forte. Troppo tempo a cercare, de capire tutto da solo. Troppo tempo fingere, che certe cose non facessero male. Ricordo de aver preso eu celulare, quella notte p. Volte senza alcun motivo. Aprivo applicazione automaticamente. Lá, devo. Lá, riaprivo. Come se stessi cercando de escapare da me stesso per qualche minuto. E se aí fu, um momento piccolo, quase ridicolo, per quanto fosse semplice, in cui mi resi conto chei arano, settimane, chei non sentivo, una presença vera in nulla. Estava vivendo, mas não era o davvero. Dentro lá, mia stessa vita. Questo mi spaventi, perché fino a quel momento. Pensava chei lá, persone emotivamente, stanchi fossero, que é o chei fermano, tutto, crolano, spariscono dal mondo. Ma, no, a volte continuando a funzionare normalmente, e forse é próprio que esta lá, parte P, pericolosa, perché nessuno se ne accorge, nemmeno so, te abitui ao vuoto, alla mente accelerata, alla mancanza de entusiasmo, a quel peso silenzioso, nel peto che, appare soprattutto, prima de dormire, fino a quando un giorno tutto questo diventa normal. E credo che sia stato in quel periodo che o iniziato a commettere um errore che quasi me distrutto emotivamente. O iniziato a tratar-me come um problema da risolvere. Ogni mattina era uma nuova pretesa. Devi me correr, devi tornare quello di prima, devi reagire. Ma pi, mi mettevo pressione, pi, mi allontanavo da me stesso. Perché la verità, e che non avevo bisogno de altra violenza interiore, ero già distrutto dalla stanchezza. Solo cessei. O messo molto tempo per capirlo. E se era aqui outra coisa, avevo smesso de parlare sinceramente de como estava. Quando qualcuno me chiedeva, vá tutto bene? Eu respondevo automaticamente, tutto bene. Nemmeno perché volessi mentire, ma perché spiegare sembrava troppo faticoso. O iniziato a ter tutto dentro e o corpo, prima o poi, presenta e o conto de queste cose. Ricordo giorni in cui ero irritato senza capire il motivo. Momenti in cui piccoli compiti sembravano enormi. Notti in cui avevo voglia de piangere, ma non sei riuscivo nemmeno. Era come se lá a mie emozioni fossero rimasti bloccati in qualche luogo interiore a cui non sapevo pai accedere. E forse la parte peggiore è stata rendermi conto che mi stavo allontanando lentamente dalle persone, non fisicamente, emotivamente. Continue a parlare, continue a esser presente, ma dentro de ti cresce uma distância invisível, come se nessuno potesse davvero raggiungere o luogo in cui si trovava la tua mente. Ed è stata uma mattina completamente normal che qualcosa iniziato a cambiare. Não è stato un miracolo improvviso, não è stata uma frase motivazionale, não è stato un video a risolvere tutto. Mi sono semplicemente seduto in silenzio dopo uma notte difficile e per la prima volta dopo molto tempo. O smesso de cercare e gustar-me imediatamente. Sono rimasto ele senza performance, senza distrazione, senza fingere forza. E ricordo de aver pensato una coisa molto semplice. Forse sono stanco e não estou falando. Sembra pouco, ma quella frase aperto qualcosa dentro de mim. Perché per me se avevo confuso esaurimento emotivo, com incompetenza personale. Pensavo che se aí fosse qualcosa de sbagliato in me perché non riuscivo a mantenere lo stesso ritmo, la stessa energia, la stessa lucidità, quando in realtà
estava soltanto portando tropo, peso senza abbastanza repouso, e volevo dir questo, perché forse, qualcuno che está, ascoltando adesso está, fazendo exatamente lá, stessa coisa, se sente in colpa, per essere stanco, se chiama pigro, cerca de spingersi oltre o limite, ogni giornal, come se riposare fosse errore, ma nessuno riesce a sopravvivere a lungo, in guerra, contra se estes. A certo ponto, ele anima rallenta, e forse questa non è una punizione, forse è una richiesta de cura, anche o âncora giorni difficili a volte, giorni in cui la mente pesa, giorni in cui il silêncio interiore ritorna, giorni in cui mi sento de novo perso, ma aonde me accorgo velocemente, quando estou iniciando a de abandonar-me emotivamente. Me accorgo quando estou cercando de suportar tudo, da solo de novo, quando me estou cedendo de quanto sia humanamente possível, quando estou vivendo senza presença e credo che esta consapevolezza cambi molte cose. Perché forse maturità emotiva não significa não cadere mai forse significa accorrer-se dela, caduta prima de sparire completamente dentro de essa. E forse, se sei arrivato fino a que, una parte de ti, aveva bisogno de ascoltare tutto questo, non perché risolva tutto imediatamente, non perché dopo questo, video lá, vita diventerà leggera, da momento ao outro, ma perché a volte se hai, te salva de una persona emotivamente estanca, e render-se conto de não ser sola dentro la propria confusione. Esistono, dolorite cosai nessuno, riesce a spiegare. Eppure esistono, pesano, consumano, spengono lentamente, ele anima, allora. Se in qualche momento de questo video hai sentito, sembra che qualcuno abbia finalmente messo in parole se hai, te provo. Forse é importante não continuar a portare tutto questo completamente da solo. Se vos já escrevi que nem comenti soltanto uma parola sincera su come stai oggi, senza cercar de impressionare nessuno, senza fingere forza, só verità. A volte lá, persone emotivamente estanche passando, anni sentendo-se invisibili. E scoprono che, in piccoli spazi sinceri, che esistono alter persone che stanno vivendo battaglie simili in silenzio. E forse questo aiuta de quanto sembri se questo video te toccato in qualche modo, condividi-lo com qualcuno che, ultimamente, sembra diverso. Qualcuno che continua a funcionar fora, ma che fora está, crolando silenciosamente dentro. Se hai sono, persone che, sorridono, ogni giorno, mentre combatto, no guerra, e motiv che, nessuno, imagina, e a volte solo messaggio, nel momento justo, cambia la direzione, interiore de qualcuno, e se voia, continuare, questo cammino, attraverso, conversazione, cus, senza urla, senza formule vuote, senza quella pressione di fingere. Felicita tutto, e o tempo. Puoi iscrever-te ao canale. Ele a idea que não é mais stata sembrare perfetti. E soltanto creare luogo davi la persona stanche possano, respirare po, e tornare, lentamente, assistesse. Forse domani nulla, cambierà, drasticamente. Forse, ti sveglirai, ancora po stanco. Forse, se hai sarano, ancora pensieri confusi. Forse alcuni dolori resteranno ancora ele. Per po. Ma forse ora existe uma diferença piccola e importante. Forse smetterai de guardar-te como uma pessoa rota só perché sei emotivamente exausto. E questo cambia e o modo de respirare. Cambia e o modo de attraversare la propria giornata. Perché, quando compreendiamo
che o que o quare se estanca, e o senso de culpa inicia a perder força, e forse não raipi, bisogno de combater contra ti stesso continuamente. Force hai solo bisogno de imparare a não abandonar-te mentre stai cercando de reconstruir-te. Lentamente, senza trasformare la guarigione in uma pretesa, senza exigere uma cura imediata, senza cercare de diventare un'altra persona dologhi ao domani. La verità è che alcun parti deu anima ritornando, lentamente, quase em silêncio, te ne accorgi, em um momento semplice, em um pensiero meno pesante, em uma mattina che sembra um po' respirabile, nella capacidade sentirre de novo presenza nel qualcosa. E forse, ecos, che la vita, cominci a tornare, non come explosione, come ritrovar-se. Allora, se oggi tutto quello che sei riuscito a fare stato continuare, questo significa già qualcosa, a che, se nessuno li ha visto, o che se nessuno compreso lo sforzo interiore necessário per arrivare fino a che existe coragem nel continuare quando la mente è stanca. E forse, per la prima volta dopo tanto tempo, puoi riposare senza doverti odiare, per questo só respirare un po', senza fretta. Perché la tua vita non è finita solo, perché la tua anima ci esto una pausa.